Quando la pioggia cade, non lasciarti travolgere dalle sue acque. Piuttosto, prendi ogni goccia come un'opportunità per crescere più forte, più resistente. Ogni singola goccia che colpisce il terreno è come una lezione, una possibilità per imparare e per adattarsi. Immagina la pioggia che cade come le sfide che incontriamo nella vita, talvolta incessante, talvolta delicata, ma indipendentemente da quanto intensa possa essere, tu hai il potere di resistere e prosperare.